Io direi di inviare subito il servizio che Maria Rosaria Caccavale ha preparato per noi su Inter-Napoli. Voglia di riscatto, voglia di vittoria, voglia di dimostrare che la favola Napoli non è al tramonto. Nessun calo fisico, nessun accenno a mollare. Forse solo una piccola flessione psicologica, comprensibile, se si considera l'età media della squadra tra le più giovani del campionato e il ritmo altissimo al quale sta viaggiando da luglio. D'altronde, se così non fosse, davvero si starebbe a parlare di scudetto. Troppo presto per una società raccolta dalle ceneri da poco meno di 5 anni, 2 anni fa, ancora in Serie C. Ecco che, anche se brucia un pareggio maturato al 95esimo contro una squadra come il Cagliari tutto sommato modesta, non basta far altro che guardare la classifica per rendersi conto che il Napoli è lì, al terzo posto, alla pari con la Juve, a 6 punti dall'Inter capolista ed il Milan 3 gradini più su. Il Napoli delle giovani promesse e dei talenti scovati dal nulla, trasformati in eredi dei grandi del passato che lentamente si stanno ritagliando uno spazio nell'Olimpo dei campioni del calcio, con la maglia azzurra addosso. Quando Ronaldinho poi hanno alzato il pallone d'oro. Chi erano Lavezzi e Hamsik? Merito di Marino che li ha portati a Napoli, merito di Reia che li ha valorizzati come meglio non poteva. Lo slovacco, anche se non sta attraversando un eccellente momento di forma, è il centrocampista più prolifico della Serie A, oltre ad essere il capocannoniere della squadra. Già 6 gol segnati in 13 partite, 3 in meno dei 9 dell'anno scorso, realizzati però in tutto l'arco del campionato. Inutile continuare a sprecare paragoni per il Pocio, che con la punizione magistrale messa a segno domenica scorsa ha rinsaldato ancora di più il legame con l'Argentina. Una magia alla Diego, smorzata purtroppo dalla delusione finale, condita da una grande dose di umiltà. Non mi importa del gol, la prossima si deve vincere. Così a caldo ha cacciato fuori la rabbia all'argentino. Chissà se in quel momento la sua mente era abbastanza lucida da ricordare che di fronte si sarebbe ritrovato l'Inter di Mourinho. Di certo non mancheranno i riflettori puntati su di lui e sulla sfida con Ibrahimovic. Rapidità ed esplosività contro tecnica e possanza fisica. Probabilmente questa è la chiave del match, ma il Napoli, per sfruttare al meglio le qualità del suo fuoriclasse, dovrà creare le condizioni. Non è un caso la scelta di Zalageta, solo uno come lui potrebbe disegnare quegli spazi, dove gli inserimenti di Hamsik e Lavezzi diventerebbero micidiali per qualsiasi avversario. Il resto probabilmente non sta nelle gambe, ma nella testa. Se è vero che il Napoli a Milano non ha nulla da perdere, è anche vero che a nessuno dispiacerebbe portare a casa un risultato positivo, specialmente se c'è la consapevolezza che questa squadra ha nei propri mezzi la possibilità di spaventare chiunque. Ovviamente se gioca da Napoli, tentar non costa nulla.